Intercomo, amiche e amici interisti, è il giorno del ritorno della semifinale di Coppa Italia, una sfida che io sento particolarmente perché con lo scudetto in arrivo la Coppa Italia mi diventa ancora più prestigiosa e ancora più sentita. Non so voi che ne pensate. Per me è così soprattutto perché oggi avremo un po' tutti gli occhi puntati addosso. Oggi saranno tutti lì ovviamente ad attenderci al varco di una possibile eliminazione che verrà sicuramente, nel caso, sfruttata per ridimensionare la stagione dell'Inter, per dire che lo scudetto che l'Inter sta andando a vincere, ecco, lo vincerà perché le altre si sono sabotate, hanno avuto gli infortuni, non hanno avuto fortuna o hanno avuto la luna storta, le previsioni del tempo sfavorevoli, non lo so, il segno zodiacale contrario e tutte queste altre cose. In realtà niente di tutto questo. L'Inter sta facendo un campionato straordinario. Chivu e la squadra hanno fatto un lavoro enorme perché che l'Inter stia vincendo con tanti punti di vantaggio sulle rivali potrebbe far pensare che l'Inter stia stradominando, che stia vincendo con facilità, in carrozza questo campionato e invece non è così. Invece anzi, tutt'altro, l'Inter di difficoltà ne ha avute, ce ne sono state tantissime nell'arco di questa lunga stagione e adesso stai andando a vincere con la miglior media gol degli ultimi 7 anni di Inter, con 78 gol già segnati, che significa averne segnati 30 in più del Napoli, che ne ha fatti soltanto 48, e l'Inter ha un più 49 di differenza reti, addirittura di differenza tra gol segnati e subiti. E sta facendo tutto questo nonostante tutto, nonostante gli infortuni che ci sono stati, perché Dumfries è un'assenza importantissima per oltre 4 mesi, più il tempo in cui si è dovuto riprendere. Çalhanoğlu, non ne parliamo, con vari stop e riprese, nonostante questo comunque sta portando degli ottimi numeri, figuriamoci averlo avuto al top per tutta la stagione, per non parlare di Lautaro Martinez, giocatore che evidentemente fa la differenza in una stagione in cui anche Thuram potrebbe chiudere con i suoi numeri migliori di sempre in termini di gol e assist, ma non è stato così continuo anche per vari problemi e anche per altri motivi durante il corso di questa stagione, dove una stagione che era nata, lo sappiamo tutti, l'abbiamo detto più volte, con la scorsa estate, con quello che era il caos post-Champions, come è arrivato Chivu, un mercato secondo me così così, una stagione che poi ha avuto dei momenti in cui le rivali sembravano potessero rientrare, ci sono stati momenti in cui si parlava di Roma da possibile scudetto, poi ci sono stati momenti in cui si parlava di una Juventus che sarebbe addirittura potuta rientrare con Spalletti, ma soprattutto di Napoli e poi Milan in particolare. C'è stato il caso Bastoni più di recente, la scossa dell'eliminazione degli italiani, anche di Zielinski dal mondiale, quindi la mancata qualificazione al mondiale, che avevano creato una sosta, quella di marzo per nazionali, piuttosto esplosiva per l'Inter, che Chievo ha saputo gestire alla grande. Ci sono stati anche degli errori arbitrali, perché poi infine bisogna parlare anche di questo, visto che oggettivamente, dati alla mano, l'Inter è la squadra che ha avuto anche il maggior numero di errori a sfavore in questa stagione. E allora ieri sera nel club di Passione Inter si è accesa anche una discussione molto interessante su quello che potrebbe essere un voto da dare alla stagione dell'Inter, un voto da dare con lo scudetto in arrivo, un voto da dare magari anche dovesse arrivare la Coppa Italia. Voglio sapere un po' da parte tua anche nei commenti, vi aspetto qui sotto nei commenti per sapere voi che voto dareste alla stagione dell'Inter con un trofeo, lo scudetto, o addirittura magari con due, quindi anche la Coppa Italia. Alla fine del contenuto vi dico anche i miei voti. Prima però facciamo un punto su Intercomo e anche su alcune notizie di mercato importanti, perché l'Inter ha anche il vantaggio a questo punto di poter programmare la prossima stagione e il prossimo mercato con un po' di anticipo rispetto ad altre rivali, avendo delle certezze in più sull'allenatore e anche su alcuni singoli, per cui tante cose in realtà stanno già succedendo. E allora vi invito a lasciare un mi piace, innanzitutto non l'ho ancora chiesto, quindi mi raccomando iscrivetevi al canale, vi aspetto poi nel club, qui in alto QR code da inquadrare per entrare nella nostra community, dove ogni giorno arrivano nuovi spunti e poi dopo la partita ci sentiremo anche oggi per questa chiacchierata post partita. L'Intercomo si riparte innanzitutto dallo 0-0 dell'andata, quindi bisogna vincere, altrimenti si andrà ai supplementari e poi ai rigori per guadagnarsi l'accesso a questa finale del 13 maggio prossimo, finale che si disputerà contro una tra Atalanta e Lazio, che giocheranno domani. Velocemente le probabili formazioni dal nostro sito passioninter.com. Il Como al momento si schiera con un 4-2-3-1, ma penso che sulla carta che poi in campo sarà più una sorta di 3-5-2, comunque un po' di ballottaggi aperti con Buttesso in porta, Van der Bremt
Bremt, Ramon, Kempf e Valle in difesa, ma occhio Van der Bremt potrebbe giocare Diego Carlos, più probabile forse Diego Carlos alla fine la spunti lui. Perrone da Cugna con Diao, Nico Pass e Baturin alle spalle di Duvikas. Ripeto, sono però informazioni molto parziali queste del Como, perché Fabregas potrebbe cambiare diverse cose, soprattutto all'ultimo. Lato Inter invece schieriamo Josep Martinez tra i pali. Nelle scorse ore sembrava che Sommer potesse farcela, mi avrebbe molto sorpreso francamente vedere Sommer titolare oggi. Giusto, se hai designato un portiere di Coppa, affidare a lui i pali anche oggi, soprattutto un Josep Martinez che tutti i tifosi, da quello che ho capito, vogliono vedere. Akanji, Acerbi, Carlos Augusto in difesa con Dumfries, Barella, Cianoglu, Zelinski, Di Marco a centrocampo. In attacco Thuram, Bonni, con Bonni in vantaggio su Pio Esposito, di cui tra l'altro nelle scorse ore è tornato a parlare il suo agente dicendo che si vede a lungo anche per 10 anni all'Inter e non vuole andarsene. Un ballottaggio importante, non penso che giocherà Mkhitaryan, penso che ci sarà Zielinski quindi dal primo minuto. Non penso Luis Enrique, sono curioso di capire se Luis Enrique entrerà a gara in corso a sinistra o a destra, visto che ultimamente sta giocando spesso a sinistra, potrebbe essere un'indicazione interessante per il prossimo futuro. Il ballottaggio principale però è quello con Jan Bissek, che è tornato a disposizione, potrebbe alla fine anche farcela, ma Chivo deve decidere tra Bissek e Acerbi, che al momento mi sembra in vantaggio. Dovesse giocare Bissek, Akanji andrebbe al centro della difesa, mentre Alessandro Bastoni potrebbe alla fine andare in panchina, anche se non penso che poi giocherà, e va capito quindi come sta Alessandro Bastoni, di cui si continua a parlare in chiave mercato. Ieri abbiamo già commentato le parole di Piero Ausilio nella diretta alle 19:30, il direttore sportivo dell'Inter è tornato a parlare di Bastoni e delle tante voci sul Barcellona. In sintesi, con un po' di arroganza anche, devo dire, Piero Ausilio ha detto se non devono parlare, se vogliono Bastoni, hanno il mio numero, devono chiamare. Un po' questo è il messaggio che ha lanciato al Barcellona, dicendo che Bastoni deve dare ancora tanto all'Inter, quindi chiudendo un po' le porte, ma dicendo non servono le parole, servono i fatti, devono chiamare. È un messaggio bello forte quello di Ausilio, che ieri qualcuno giustamente criticava, comunque qualcuno criticava durante la diretta qui su Passione Inter, perché ha detto Ausilio si è sentito solo in pochi momenti della stagione, quando le cose andavano bene, con questo tono anche così arrogante. Ecco, intanto il tema Bastoni è un tema evidentemente caldo, perché in Spagna stanno continuando ad insistere pesantemente, ogni giorno nuove puntate di questa telenovela che immagino ci accompagnerà ancora per diverso tempo. La Gazzetta dello Sport addirittura oggi si è molto sbilanciata. Vi segnalo che la Gazzetta ha parlato addirittura di una apertura totale da parte del giocatore al Barcellona, con tanto di principio di accordo sulle condizioni future del contratto. Quindi è una cosa che francamente non mi sorprende nemmeno, perché per tutti i motivi che abbiamo sempre detto di come il Barcellona potrebbe effettivamente tentare Bastoni, che fuori dall'Inter, da quello che sappiamo, ha rifiutato il Chelsea, come ci raccontava il collega Raffaele Amato, quindi non valuta altre ipotesi, mentre il Barcellona potrebbe essere un po' più sensibile per tanti motivi. Ma si torna poi sempre al tema che con l'Inter non c'è stato un contatto diretto. Sicuramente in questo momento Bastoni non va a chiedere la cessione all'Inter, in questo momento in cui ci sono in palio e in ballo delle cose così importanti a livello sportivo, per cui deve essere il Barcellona a farsi avanti con delle cifre che devono essere molto importanti per convincere la dirigenza. Al di là dei discorsi sulle contropartite, su cui magari vi porterò un contenuto a parte nei prossimi giorni a tema contropartite, però ne riparleremo. Quindi occhio alla situazione Bastoni, anche perché è una situazione che condiziona molto poi il mercato in entrata dell'Inter. Evidentemente, dovesse partire un giocatore come Bastoni, avresti intanto degli introiti, dei ricavi importantissimi, ma devi anche ripensare molto dell'Inter. Forse anche per questo l'Inter comunque si sta cautelando un po', intanto con una proposta di rinnovo su Stefan De Vrij, che per me si merita pure, perché si sta dimostrando sempre affidabile, un giocatore che come alternativa nell'Inter alle giuste cifre, a 34 anni, ci può stare ancora benissimo. E sta spingendo forte l'Inter su Muaremovic del Sassuolo, che ci risulta come nome in pole position in questo momento rispetto a Solé dell'Udinese. Io Muaremovic l'ho seguito, l'ho guardato soprattutto nelle ultime settimane, l'ho seguito ancora di più. È un giocatore che secondo me intanto ha bisogno di adattarsi alla difesa a 3, provenendo da una difesa a 4, da centrale mancino di difesa a 4. Poi deve crescere, secondo me forse crescere accanto ad un calciatore esperto lo aiuterebbe molto. Per me in questo momento non è ancora prontissimo per fare il titolare in un Inter che vuole stare in alto in Italia e anche in Europa. Però lo può diventare. È un giocatore che può diventare molto interessante, per caratteristiche può diventare un giocatore anche rivendibile a cifre molto alte nel prossimo futuro. Quindi
Si lavora su Moremovic, si lavora anche su un profilo esperto. Non penso che si stia lavorando su Moremovic per passare ad una difesa a 4, qualcuno potrebbe dire anche questo, perché per me continuo a dirlo, a parte che non ha senso parlare di moduli, cosa che diciamo sempre, bisogna parlare più di caratteristiche, di posizioni e di funzioni, soprattutto dei calciatori che ti possono portare. E a tal proposito l'idea rimane sempre quella di aggiungere fisicità in mezzo al campo, muscoli, un po' di velocità in difesa, cosa che non ha Mouaremovic, ecco, quindi magari altri profili lo avrebbero di più, e soprattutto davanti un altro uomo di qualità e che quindi possa cambiare passo anche a ridosso delle punte, a ridosso dell'attacco. Quindi 3-4-2-1, 3-5-2, queste cose qua sono cose sulla carta, in campo poi è tutta un'altra roba, anzi occhio per esempio, per fare proprio un esempio concreto, occhio stasera al Como che sta giocando con una sorta di 3-5-2 dove il quinto a destra, quando in estate tanti mi dicevano non puoi mettere un giocatore così offensivo a fare il quinto. Il Como gioca con Diao quinto. Diao è un'ala sinistra, un'ala estremamente offensiva che ricorda molto anche Balotelli secondo me come movenze, come modo di calciare anche se è un giocatore diverso. Quindi un giocatore estremamente offensivo che fa il quinto a destra in questo momento nel Como. È una cosa che si può fare, e visto che Fabregas ha studiato molto Inzaghi, come lui stesso ha detto, a me è sempre rimasto impresso che una volta in una conferenza stampa, diversi anni fa, Inzaghi disse che valutava il ruolo di quinto a destra molto offensivo con Valentin Carboni, eventualmente, giocatore estremamente diverso da Diao, molto più tecnico, molto meno di gamba, molto meno di dribbling o comunque meno di potenza fisica rispetto a Diao e soprattutto mancino, che quindi avrebbe giocato per rientrare sul mancino. Quindi c'erano delle situazioni specifiche in cui anche Inzaghi stava valutando questa cosa che anche Chivu pensa di poter fare, e per questo io continuo a dire occhio a Ndoye se dovesse partire Dumfries o se dovessero crearsi anche delle opportunità di mercato particolari, ma ci ritorneremo. Intanto ci sono sempre più conferme anche sulla probabile permanenza di Çalhanoğlu all'Inter, ci mettiamo sempre dei condizionali perché comunque a meno di offerte veramente importanti potrebbe rimanere Çalhanoğlu fino alla naturale scadenza del contratto nel 2027. Scelta importante perché Çalhanoğlu è un giocatore condizionante e centrale nel gioco dell'Inter che sembra essere anche fortemente voluta da Christian Chivu come scelta. Chivu che tra l'altro con 2 titoli in bacheca potrebbe anche andare ad incidere ancora di più con la sua idea, perché non tanto perché avrebbe più peso dentro la società, secondo me a livello di rapporti con la società non cambierebbe molto, quanto in termini di credibilità che può avere Christian Chivu anche nel trasferire le sue idee dopo un primo anno di rodaggio che è stato molto positivo e certificato anche dai trofei. E a tal proposito, quale può essere il mio voto, i miei voti per questa stagione? Ne parlavo ieri in diretta e continuo a ribadirlo perché data la straordinarietà di questo risultato, per come è arrivato e per come anch'io pensavo che l'Inter potesse essere in corsa con Milan e Napoli, ma temevo davvero di dover lottare per qualcosa in meno, per me è una stagione da 9 meno con lo scudetto che diventerebbe addirittura da 9 e mezzo nel caso in cui l'Inter dovesse vincere la Coppa Italia. Io sono molto largo con i voti, sinceramente, fermo restando la delusione chiaramente di una Champions League dove comunque non è che mi aspettassi di andare molto oltre gli ottavi di finale, quindi deluso per essere usciti col Bodo Glimt in quel modo lì, ma non pensavo di andare molto più in là, francamente. Questi sono un po' i miei voti, le mie considerazioni. Ci vediamo in diretta alle 19:30 per seguire insieme, anzi 19:45, visto che si gioca alle 21, per seguire insieme la partita. Vi aspetto nei commenti per sapere anche la vostra e i vostri voti, quindi li leggerò, poi li leggeremo anche in diretta. Nel frattempo vi ricordo il club di Passione Inter, vi aspetto nella nostra community e vi lascio con un altro approfondimento in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qui.